In Veneto i lavoratori esterni della sanità, medici, infermieri, operatori sociosanitari sono circa 1 migliaio, organici al funzionamento di pronto soccorso e reparti che senza la loro presenza potrebbero correre dei seri rischi. Il caso dell'ULSS 6 di Padova è emblematico. Con quasi 1 milione di cittadini utenti, l'ULSS Euganea è l'azienda sanitaria più vasta del Veneto. A ottobre 2025 entreranno in servizio liberi professionisti, medici e per Montagnana anche infermieri, vincitori di una gara conclusa a giugno 2025, nei tempi quindi previsti dalla nuova normativa. La gara è stata espletata soltanto a seguito di una rigorosa ricerca di tutte le possibilità esistenti, che riguardano il reclutamento di personale attraverso concorsi, attraverso avvisi di mobilità interni ed esterni. Questo è stato esperito per tempo e avrà decorso la gara da ottobre-novembre dell'anno 2025 con durata massima di 1 anno. Riguarda i pronto soccorsi dell'ospedale di Pieve di Sacco, di Cittadella, di Campo San Piero, il punto di primo intervento di Montagnana e l'anestesia e rianimazione di Pieve di Sacco. Come sarà organizzato il personale? Nel pronto soccorso di Campo San Piero e Cittadella la cooperativa coprirà 8.760 ore, un medico al giorno. A Piove di Sacco le ore salgono a 10.766, un medico sulle 24 ore e 14 turni mensili, a cui si aggiungono 5.628 ore per il reparto di anestesia e rianimazione. Per quanto riguarda il punto di primo intervento di Montagnana, il servizio è affidato interamente alla cooperativa. A questi si aggiungono medici che operano nella pediatria di Schiavonia, ad esempio. In questo momento possiamo soltanto confidare nel reclutamento, in un nuovo intervento da parte del legislatore.